Buongiorno! Buongiorno a tutti. Allora, ieri sera poi non abbiamo più ripreso nulla, ma dopo la camminata siamo scesi al mare e siamo tornati in un posto dove ci siamo già stati qualche settimana fa, ossia al Bufadero. Allora, restiamo più o meno in zona perché domani abbiamo un ferry, perché lasciamo l'isola di Gran Canaria e ci trasferiamo a Tenerife, quindi avendo domani il ferry qui in zona non ci allontaniamo particolarmente da Las Palmas, quindi dalla capitale da dove avremo l'imbarco domani. Siamo con i nostri amici che poi loro vivono qua, quindi lasceremo stasera e quindi dopo la giornata di ieri un po' faticosa perché ieri abbiamo camminato tanto. L'orologio mi segnalava circa 18.000 passi, quindi insomma non sono pochi. Quindi con questo ci salutiamo da questo bel luogo. Eccoci arrivati a Tuffia, questo piccolo borghetto di pescatori davvero delizioso. Qua in fondo ci sono le case cuevas, cioè scavate nella roccia, e qua abbiamo un'immagine di tutto il paese con la spiaggetta qua sotto. Il paese bianchissimo. Ciao! Bellissimo il paesino visto dal capo, stupendo. Eccolo mio amor, che si è fermato a contemplare il panorama. Proprio carina Tuffia, veramente carina. Stupenda questa spiaggetta, Mau? Molto bella, sì. È molto isolata, tranquilla, un mare tranquillissimo, quindi si sta benissimo. E c'è anche una temperatura ideale. Perfetto. Però purtroppo adesso ce ne dobbiamo andare. Abbiamo le solite commissioni pre-partenza da svolgere: lavanderia, riempimento acque chiare, svuotamento grigie, nere, eccetera, eccetera. Quindi andiamo a farci quello perché domani si riparte nuovamente Per un'altra avventura, quarta isola delle Canarie. e anche a Gran Canaria facciamo coda in autostrada. Ebbene sì, non solo in Italia, anche qua. Allora, messo a posto il camper, fatti cambio acque grigie, nere, bianche, sistemato tutto, controllato olio motore, controllato, lavato un po' vagamente il camper. Adesso andiamo a Las Palmas perché abbiamo un appuntamento questa sera e domani Tenerife. Buongiorno! Buongiorno a tutti! Allora, arrivati a Las Palmas ieri sera. Passata una serata con i nostri amici Francesco e Isabella, abbiamo cenato assieme in una festa paesana molto carina, danzante.
Tra 2 ore abbiamo il traghetto che ci porta a Tenerife, quindi è meglio che ci svegliamo e ci muoviamo un po' velocemente. Anche perché oggi c'è qui a Las Palmas una manifestazione di camperisti, al quale hanno chiesto di partecipare anche a noi, ma noi abbiamo il traghetto, quindi il ferry, perché stanno protestando contro il governo di Las Palmas perché hanno chiuso alcune aree parcheggio, le hanno limitate con le solite sbarre in altezza. Dai, quindi facciamo un salto alla penisola nord della Las Palmas, andiamo a vedere com'è e poi ci imbarchiamo. Siamo arrivati al piccolo borghetto di Las Coloradas, quel promontorio che crea la penisola che chiude il golfo di Las Palmas e ne fa anche un bel porto naturale. Il posto è molto carino, è principalmente ad uso militare, difatti è quasi tutto precluso al pubblico, non si può neanche andare a piedi verso la montagnetta. Però c'è questo borghetto piccolino, isolato, carino, 6 a 2 chilometri da Las Palmas. Andiamo a vedere il Mirador. Il primo giorno che siamo arrivati a Gran Canaria siamo andati al faro di Sardina del Nord, che è completamente dall'altra parte, sul versante nord-ovest dell'isola. L'ultimo giorno, tra poco partiamo, siamo all'isletta che è sul versante nord-est dell'isola, quindi ci siamo fatti i 2 capetti nel primo e nell'ultimo giorno. Carino comunque questo posto. Adesso andiamo al traghetto. Andiamo perché è tardino. Via! Velocità della nave qua 38-39 nodi, non poco direi. Siamo arrivati a Tenerife e vai! Quinta isola delle Canarie. Sbarcati da pochi minuti a Santa Cruz de Tenerife e siamo scesi direttamente verso sud perché dobbiamo incontrare delle persone più tardi e come primo stop ci fermiamo al faro di Abona, che è questo splendido faro bianco e rosso con numerosi parcheggi in libera totale per camper. Infatti qui siamo anche nel weekend, è pienissimo di camper. Luogo affascinante del faro di Abona, in mezzo a queste colate laviche che degradano in mare. Ecco la Betty che scruta l'orizzonte.
Buongiorno a tutti, eccoci qua stamattina, sveglia con molta calma. Siamo arrivati al sud di Tenerife, ora siamo nella zona dei golfisti, a Marilla Golf, Golf del Sur, insomma nella zona inglese. Ieri sera abbiamo incontrato Paolo, un italiano che vive qua, e con lui e un bel gruppo di persone oggi andiamo a farci un barbecue sulle montagne, direzione Teide. Certo non saliremo così in alto da raggiungere la vetta, però insomma saliremo almeno ai 1500-1600 metri, quindi farà freschino. Ci saliamo in macchina, Paolo viene a prenderci, Carletto lo lasciamo qui. Quindi abbiamo dormito qui un po' sulla strada, diciamo in una zona comunque che porta al porto, alla marina di Amarilla Golf. Primo giorno completo a Tenerife, lo si vede dai miei capelli che sono tutti un po' schizzati. Abbiamo altri amici anche qua a Tenerife, sono anni che dovevamo vederci, ci sentivamo per telefono, per web, per tante maniere, non ci siamo mai visti, finalmente ci siamo conosciuti. Abbiamo qui Paolo, eccolo, vieni, eccolo qua Paoletto. Bene, eccoci Ciao! Che Bene Eccoci. ragazzi, è un altro italiano Sì, che vive qua ormai da quanti anni? 7, dopo il Brexit, Ben 7 anni. 7 anni. da Canary Wharf, Canary Island, Ah, qua, one stop, questo posto, in questo luogo qui sono tutti inglesi, quindi exactly. ti sei trovato, Ti sei trovato. ti sei trovato perfettamente. Quindi adesso Paolo Bene. oggi ci porta Sopra il Teide. sopra il No, Teide. sopra il Teide Proprio direi di sopra, no, un po' più sotto dalla cima del Teide, Sì, a perché farà 1600 freschino. A 1600 metri per un big barbecue. Wow, con un bel gruppo di italiani, camperisti e velisti, quindi ci troveremo bene Tutti sicuramente. quanti, E golfisti. saremo 30-40 persone. Ah, Allora, 30-40 persone, Qua ci sono 80.000 italiani. Wow, 80.000 tanti. italiani in 1 milione di abitanti Tanti. circa, Sì, che sì. sono in quest'isola. Tenerife è l'isola più grossa dell'arcipelago canario, È anche quindi, quella più importante. quindi È più bella, esteticamente più bella, più completa. Poi la vedrete. un nel piccolo vostro giro. continente, un piccolo Noi continente. dobbiamo ancora scoprirla, perché è il primo giorno questo completo che ci stiamo, Esattamente. quindi dobbiamo ancora capire com'è. Latte condensato, liquore, caffè e panna. Questo è il baracchito, quello che bevono qua. È una cosa importantissima, uno spicchiettino di limone sopra che dà un po' quel leggero grado acidulo. Guidata all'area ricreativa Las Lajas. Ragazzi, quanto abbiamo mangiato qui! Barbecue! Abbiamo mangiato di tutto e di più. Siamo all'area di acampada Las Lajas, a 2100 metri di altitudine, ed infatti ho messo il piumino perché inizia a fare freschino. Comunque siamo già nel parco naturale del Teide, un po' più in basso rispetto alla vetta che è 3700 metri, ma comunque in mezzo alle pinete. Questa è un'area di acampada fantastica dove si può anche dormire con il camper. Come a Gran Canaria c'è bisogno di chiedere il permesso al cabildo, ma è una semplice richiesta gratuita attraverso un'applicazione Tenerife On che si scarica gratuitamente, si chiede il permesso, si può dormire qui. Comunque, mangiato molto,
Molto bene, in fantastica compagnia, un bel gruppo di italiani, 35-40 persone. Ora si chiacchiera, si beve, si canta. Il bello di questi posti è che comunque oggi è domenica e c'è un sacco di gente, un sacco di macchine. Sia i locali che i turisti vivono all'aperto queste zone fantastiche in mezzo al bosco. Qui è un'isola, ma è come essere sulle Alpi nel nord Italia, perché si è in montagna a meno di un'ora dal mare, quindi fantastico, un posto meraviglioso. E anche alla Slacas Sailing Ronic presente. Sempre storto, eh? Va bene, meglio che sia storto. Mai una volta che lo mette dritto. Com'è andata la giornata? Sono imborracciato. Buongiorno! Buongiorno a tutti. Dopo aver passato la domenica in montagna con gli amici del gruppo camper di Tenerife, freddo, però panorami stupendi, appena arrivati qua a Tenerife ci hanno coinvolto a questa festa, questa barbecuata, siamo tornati alla Mariglia Golf, qua sul mare, dove c'è il nostro amico Paolo che vive in barca. Andiamo quindi adesso al Marina a salutare Paolo e dopodiché ci rivedremo nei prossimi giorni e poi noi abbiamo anche voglia di farci un bagno, quindi oggi ci andremo a fare anche un bagnetto. Eccoci che siamo arrivati da Paolo. Ecco. Buongiorno! Buondì. E dalla sua barca. La barchetta. Che è un po' in ristrutturazione in questi giorni. Porca miseria. È un anno che è in ristrutturazione.